Questa che state vedendo è la diga traversa di Castellarano. Da qui il Secchia scende verso valle, direzione Sassuolo e poi Magreta. È un tratto in cui si nota la profonda erosione delle sponde. Questo è il tratto di Magreta e qui si vede la briglia sul fiume poco prima di Marzaglia. Ecco la cassa di espansione del Secchia, all'altezza di Campo Galliano. Indicato dalla freccia si vede lo sfioratore laterale, mentre questa è la diga della cassa di espansione. Qui sto sorvolando i laghetti Curiel di Campo Galliano e tutta questa zona valle della diga è chiamata Golena, un'area di espansione naturale del fiume Secchia. Lo svincolo dell'autostrada del Sole A1 con l'autobrennero A22 ricade all'interno dell'area golenale, come si vede in queste immagini. Da qui dovrebbe partire l'autostrada Bretella-Campo Galliano-Sassuolo. Questo è il tratto del Secchia che da Campo Galliano arriva verso Modena. Sotto si vede lo svincolo per Modena-Carpi e qui la frazione di San Pancrazio a Ponte Alto. Da qui il Secchia procede in direzione Bastiglia. Queste sono le immagini del Panaro nel tratto di Navicello, risalendo verso Modena. Si vede il viadotto dell'alta velocità. Questa qui sotto è invece la linea storica dei treni. Qui si vede il ponte di Sant'Ambrogio, mentre questa è la diga ripresa a valle della cassa di espansione del Panaro. A destra la cassa di espansione primaria, a sinistra la cassa di espansione secondaria. Sullo sfondo l'autostrada del Sole A1 all'altezza di Modena Sud San Damaso.